Quindi Celecis, da qualche giorno è in libreria il tuo ultimo romanzo storico, l'Alternos, il romanzo della sarda rivoluzione. Ecco, cosa racconti in questa tua nuova fatica letteraria, senza ovviamente svelare la trama nel dettaglio? Beh, racconto, diciamo così, con lo stile e la forza, speriamo, evocativa di un romanzo storico, le vicende straordinarie di un triennio rivoluzionario che ha sconvolto davvero la Sardegna, cioè il periodo tra il 1793 e il 1796. Stiamo parlando di un motto di popolo di varia estrazione sociale che sconvolse i vecchi equilibri, ma in quel triennio non riuscì a risolvere l'annoso problema della oppressione feudale o la discussione su monarchia o repubblica che si era posta in modo così forte in Francia. Però la Sardegna anticipò il triennio rivoluzionario italiano. Naturalmente i miei personaggi di fantasia, che sono braccianti, che sono sanculotti, che sono miliziani, ma che sono anche di parte avversa, interagiscono con la grande storia. La Sardegna ebbe un posto importantissimo nelle vicende mediterranee ed europee in quel periodo e spesso è stata un pochino un ruolo non riconosciuto perché è stato troppo inserito all'interno di un angolino esclusivamente sardo. No, i moti antifeudali, i moti nelle città e le questioni legate al rinnovamento economico e sociale dell'isola che prendevano allora avvio sono stati ampiamente rivalutati anche sulla scorta di importanti documentazione che negli ultimi decenni è riuscita a rovesciare un'impostazione chiusa, asfittica, che dava alla Sardegna soltanto legata alle sue dinamiche interne, alle sue gelosie, ai suoi scontri, alle ambizioni personali delle elite. No, in quella sarda rivoluzione, specialmente nell'ultima parte, le popolazioni del Logudoro, per esempio in questo caso, ma anche del Sassarese e di altre zone qua vicino, sono riuscite a imporre, oggi diremmo all'agenda politica dell'epoca, la vera questione di fondo, cioè l'abolizione del sistema feudale, condizioni più eque di lavoro e un obiettivo fondamentale che era quello non tanto di abbattere la monarchia, anche se c'era una minoranza repubblicana capitanata dal grandissimo personaggio sassarese Gioacchino Mundula, però modificare lo stato di cose presenti, costruendo un rapporto diverso tra la nazione dominata, la Sardegna, e quella dominante che era il Piemonte. E naturalmente ci sono i personaggi storici, quelli veri, insomma, oltre ai personaggi di fantasia. E Angioi è, diciamo, il personaggio centrale. Beh, è stato emozionante sbozzare lo sviluppo della personalità di Giovanni Maria Angioi. Noi oggi lo abbiamo un pochino ingessato nel mito, depotenziandone la sua forza. Ma Angioi non è stato uguale per tutto il triennio. È stato monarchico, è stato un ligio altissimo funzionario, un esperto di diritto, il migliore, che è figlio della Sardegna, ma progressivamente le sue opinioni, diciamo moderate o comunque accorte, si sono trasformate col corso degli eventi, fino a essere l'ispiratore vero di quel movimento di cui ho parlato prima che poneva il problema di fondo del rovesciamento degli equilibri esistenti nel passato e in quel momento, quindi lo strapotere dei feudatari, l'esosità fiscale, questo rapporto squilibrato tra la Sardegna e la corte di Torino, non solo il trattamento vergognoso che i piemontesi facevano nei confronti dei sardi, ma anche un cambio totale di prospettiva. E io racconto i problemi, le angosce, la trasformazione di Angioi, sino al suo arrivo a Sassari come Alternos, appunto il titolo del libro, la sua gestione della cosa pubblica nella città, che era stata liberata dopo un grande assedio guidato da Mundola e Cilloco dallo strapotere feudale, e da Sassari parte poi per portare il grido di dolore dei vassalli a Cagliari, ma la storia si ferma proprio sul ponte di Oristano, sul ponte del Tirso, quando i cosiddetti moderati di Cagliari, che prima facevano comunque parte del generico partito angioiano, gli si rivoltano insieme al viceré, insieme all'arcivescovo di Cagliari Melano, gli mandano truppe regolari e miliziani e questo Angioi è la fine del sogno di Angioi, che
E anche lì il romanzo serve anche per illuminare dei punti oscuri. Allo stesso tempo l'autore storico, se si permette, si può anche prendere, non dico delle licenze, ma individuare qualche aspetto che non è scandagliato. Angioy voleva andare a Cagliari per sovvertire il governo vicereggio, ma allora sarebbe dovuto andare con un vero e proprio esercito contadino, bracciantile e della piccola nobiltà rurale. Oppure voleva davvero rimettere a posto una rivoluzione che stava già deragliando proprio per mano dei cosiddetti moderati. Sì, perché l'epilogo è amaro, possiamo dire, anche nel tuo racconto. Certo. Beh, non essendo un giallo, ma un romanzo storico, il romanzo, diciamo, termina con l'esilio di Angioy, ma dentro il romanzo ci sono tutte le ansietà dei miei personaggi di fantasia, la presa di coscienza lenta di braccianti o di miliziani che interagiscono appunto con quella che è stata la grande storia, e quindi con gli Angioy, con i Mundula, con i Cilocco, ma anche con altri, Quindi emergono le grandi questioni della Sardegna di quegli anni, che sono la cacciata dei piemontesi del 94, la morte dei due restauratori l'anno dopo dell'autorità regia e viceregia, Pizzolo e Planargia, e poi l'assedio da parte di un esercito contadino guidato da Cilocco e Mundula per entrare appunto a Sassari, l'ingresso di Angioy a Sassari, e poi il lavoro degli stamenti, cioè questi rami parlamentari che pur con una composizione grottesca, cioè c'erano i feudatari eletti a vita o l'alto clero, però allo stesso tempo pongono un problema di autogoverno della Sardegna importantissimo. La cosa importante, e non voglio farla troppo lunga, è quando però la radicalità delle scelte imposte dal movimento antifeudale di Tiesi, di Bessude, di Cremule, di Ittiri, di Bonorva, di Uri e di moltissimi altri paesi del Logudoro, quando quella radicalità pone la domanda più alta, cioè che nessuna scelta contro di loro o nei loro confronti doveva essere fatta senza consultarli, è lì che si crea la spaccatura profonda nel movimento, diciamo così, chiamiamolo dei novatori, movimento democratico, e Angioy va per la sua strada, chiaramente più di coerenza, e con Mundula, e invece i cosiddetti moderati cagliaritani prendono totalmente una strada diversa che porterà poi al deragliamento totale della cosiddetta sarda rivoluzione, che pure non si ferma, perché il romanzo finisce, ma i motti continueranno. Ci sarà un altro tentativo di assalto a Sassari, ci sarà lo sbarco sulle coste della Gallura, ma quello è un altro ragionamento. Passeranno qualche altro decennio, 3 decenni, prima che il feudalesimo venisse abolito in Sardegna, e allo stesso tempo con una forte corresponsione di soldi costò molto l'abolizione del feudalesimo, e allo stesso tempo le condizioni della Sardegna cambiarono, ma di poco, ecco.